Spoglia, di tutto spogliata, eccomi, all'impetuoso, al vento tramato, inerme, come fuscello, come nave nella tempetta, della fasca voluttuosa. Ecco, eccomi, tremendo, senza veste all'invisibile, senza presa, osserva, ma non prende mai, piglia le vesti, abbandonandomi arriva, sono spoglia, umida, la spuma accoglie, ma rifiuto nell'andità, i scogli aridi. Senza, senza i privi di ventità, i miei occhi spenti, prosciugati da sale, mentre tutto ritira. Nuda, eccomi, spoglia, vestito di sale, lunghe seccate, nella risacca, la risata di impertinenti gabbiani, Pescatore dell'alba in cui grillo, senza veli, l'anima si vibrata.